Canto conta Paolo Francesco. E Dante. Noi ragazzi siamo qui per Natale, di Paolo Francesco ne dobbiamo parlare, a farti voi imparare l'arte di Dante nel raccontare, l'amore, l'amore, la vita ti può spezzare via. Così discesi dai ciechi primari giù nel secondo, che mi la cingi e tanto più dolore che fugge a guaio. Stavimi nel suo rimetti a righe, esamina il colpo dell'entrata, giù di che manda secondo cammino. Quando l'anima mannata vive innanzi, tutta si confessa, e quel conoscitore delle peccata vede quell'occhio d'inferno, e da essa ci niente con la coda tante volte, quantunque i grandi vuoti oggi sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molti, vanno a vicenda ciascuno al giudizio, dicono odio nel questo due volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, distemmi la stella quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto ufficio. Guarda come in te di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E duca mia lui, perché tu ride, non impedire il suo fatale andare. Usi così con là dove si può, ciò che si vuole è Dio di mandare. Ora incomincia le dolenti note a farmi sentire, or son venuto laddove molto pianto mi percuote. Io venne in loco d'ogni luce muto, che mutio come far mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungo davanti alla ruina, quivi le strede con pianti lamento, bestemmiano quivi la virtù divina. Intesi da così fatto tormento, enno dannati peccator carnali, che la ragion sommetnata lento. E come gli storni ne portano l'ali, nel freddo tempo a schiera larga piena, così quel fiato di spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su, di mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gruba cantando l'orlai, facendo in aria di sé lunga riga, così vid'io venire traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché dissi, maestro, chi sono quelle genti che l'ora nera si castiga? La prima di coloro di cui novelle tu può sapermi, disse quella notta, fu imperatrice di molte favelle, a vicio di lussuria fu si rotta, che libito felice di sua regge, per torre il biasmo in che era condotta. Elle seminare disse, di cui si legge, che se c'è tiene una per sua sposa. Tende la terra che il suo dal corregge, l'altra con lei che si incisce amorosa, e ruppe per gli acceneri di Sicheo. Poi è la patra studiosa, e le navelli per cui tanto aveva tempi si volse, e vede i grandi Achilli, con amore infine combatteo. Vedi Paristri, stanno, vedi mille ombre mostruomi non mi dobbia dito, che amor di nostra vita di partire. Cosa che io ebbi il mio dottore udito, normale ad antiche cavaliere, pietà mi giunse, e fu così smarrito. Comincia poeta volentieri, parlerei a quei due che insieme vanno e paion sia al vento essere leggeri. Ed egli a cui vedrei quando saranno più presso a noi, e tu allora li prega per quell'amore che imena, ed è libero ed è liberato. Si tosta come il vento, non mi piega, mossi la voce, anima fanante, venite a noi parlare, salti non negare. Quali colombe dal disio chiamate, con l'aria alzate fermane a dolce nido, vegnò per l'aria del voler partate, cotali uscì della schiera, obbedito, a noi venendo per l'aria maligno, si forte tuo affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che ti diemo il mondo di sanguigno, il vostro amico re dell'universo, noi pregheremo a lui della tua pace, poiché pietà del nostro mal perverso. Di quel tuo dire che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre il tuo vento come fa ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il po' discende, per aver pace con i guaci sui. Amor che al cuor gentile ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo a cui m'offende. Amor che nulla amato mal perdona, mi prese del costui piacersi forte, che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, che inattende che a vita ci spense. Queste parole da noi ci fuor forte. Quando io intese con la mia offese, chi mi avvise tanto tenne basso, finché la poeta mi disse che pensi. Quando risposi, cominciai. O lasso, quanti dolci pensieri, quanto disio, ven costoro al doloroso passo. Poi mi rivolse a loro, e parlai io, e cominciai. Francesca, i tuoi malvittiri a lagrimare mi fanno triste e vivo, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri,
A che, e come concedette amore, che conoscesse i dubbiosi desiri? E quella me ne sul maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sotto dottore. Basta conoscere la prima radice del nostro amore, il tanto affetto, io come lui che piange e ti dice. Noi leggevamo un giorno per diletto, di lancio il gatto come amore lo strinse, solo eravamo senza alcun sospetto. Più più fiati gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorici il viso, ma solo un punto poi che ci vinse. Quando leggemmo il disiato viso, esser basciato da tanto amato, questi che mai da me non fu diviso, la bocca mi lasciò tutta tremante. Caleotti fu il libro che lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo amante. Mentre che uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietate io avvenni me così come io morisse, e cadde come un corpo morto cadde.